La situazione La situazione Ma è strabello, Sere Ma è strabello, Sere Volano le galline Volano le galline Dormono con gli occhi aperti Dormono con gli occhi aperti Te lo giuro Io non c'ho niente di classico, manco l'unghia, fra Io non c'ho niente di classico, ma manco l'unghia, fra Di là ci sta la polvere che dopo poco fa 18 anni Gli stanno organizzando la festa La polvere che dopo domani fa risciott'anni Gli stanno organizzando la festa Ma siamo un paese De come democrazia Perché deve attaccare sempre? Ma siamo un paese Sì In democrazia? Ognuno può dire quello che vuole Sì Perché lo attaccava sempre? Un saluto Luchino Ponga Un applauso a Luchino Ponga